presidente della nuova compagnia di oratori portuali dal 14 maggio 2009, la nostra cooperativa svolge un'attività di integrazione al personale delle imprese. Nel senso, se adesso un'impresa ha 50 persone in organico e nell'attività sua normale le persone lavorano 50, 40, 52 persone, con lo straordinario sarebbe questo, l'eccedenza del lavoro ho bisogno della manodopera specializzata per completare il mio personale. I nostri lavoratori hanno tutte le specializzazioni per poter sopperire la mancanza del personale all'interno dei terminal contenitori, terminal mute porse, terminal general cargo. Ci troviamo che siamo 57 soci, 47 dipendenti e abbiamo circa un'ottantina di persone interinali. Noi, per novità a livello nazionale, abbiamo fatto una scelta, visto che abbiamo fatto negli ultimi 2 anni una media di 40.000 avviamenti, abbiamo preso 30 persone, le persone che magari erano al momento più performanti, e le abbiamo contrattualizzati in collaborazione con l'agenzia Intempo. Intempo li ha contrattualizzati per 3 anni a tempo indeterminato e noi col dovere di occuparli. Dunque le giornate di non lavoro sono a carico nostro. Noi abbiamo preferito fare questo per dare una continuità e una solidità al lavoro precario. Ovviamente il lavoro mio è cercare di trovare più campi applicativi per le persone che vengono occupate. Siamo formatori di personale adibito all'attività portuale. Per formare una persona che abbia la capacità a lavorare all'interno del porto non basta un giorno, 10 giorni, un mese, ci vogliono anni. Per dare un esempio, nel 2016 abbiamo investito 1 milione di euro di formazione. E comunque vi dico una cosa, non basta. Per scongiurare gli infortuni non basta, perché l'infortunio da noi è sempre dietro l'angolo. Basta una leggerezza, una superficialità dove mettere un piede, una consuetudine delle attività che fai quotidiano, magari ti fai male, ma per me la persona esperta è quello che conosce la pericolosità nella movimentazione delle merci e delle attività che si svolge, che in primis deve essere portare la pelle a casa senza farsi male. Da quando sono qui, diciamo che a livello proprio di sicurezza, di formazione e dell'attenzione proprio a queste sensibilità che abbiamo messo, cioè è stata stravolta la compagnia portuali. L'utente pagano un poco perché il costo del lavoro è un costo alto ed è giusto che ci sia professionalità. Il fatturato l'abbiamo chiuso nel 2016 di circa 9 milioni e 7. Nel 2017 lo chiuderemo attorno agli 11 milioni. Noi abbiamo avuto un grande rialzo di fatturato che non si ripercuote negli utili, ma si ripercuote nella possibilità, l'attenzione sulla sicurezza e alzando la qualità dei dispositivi di protezione individuale. Allora, Vecon SPA, un terminal container del gruppo PSA, un gruppo di Singapore, che ha 32 terminal in giro per il mondo, di cui 2 in Italia. Noi usiamo la nuova CLP per affrontare i picchi di lavoro, perché essendo un terminal container che non è schedulato e programmato come lavoro, noi ci troviamo giorni durante la settimana che dobbiamo ricorrere a personale esterno, anche 100 persone, giorni come oggi senza navi manchina dove il personale interno è più che sufficiente. Quindi Vecon cosa fa? Si attrezza per le medie di lavoro, per i picchi ricorre alla nuova CLP, per l'ordinario gestisce tutto con il personale interno. Come ho detto prima, il rapporto è buono, è quotidiano, ci sentiamo ogni giorno, l'ordinazione viene fatta il giorno prima, si ordina le persone che il terminal necessita per il giorno dopo, con la possibilità addirittura di cancellarle il giorno stesso con un preavviso concordato con loro, che viene concordato all'inizio dell'anno. Loro da noi svolgono tutto quanto il lavoro, dal rizzaggio si segue con la manovalanza, la apposizione e rimozione di coni, si passa alla conduzione dei mezzi orizzontali, degli spola, degli stacker, che sono i mezzi che scaricano i contenitori a piazzale, e si finisce con i commessi di bordo e a terra, che sono le persone responsabili della squadra che organizzano il lavoro a terra e a bordo. Quindi un rapporto a 360 gradi, perché tutte le attività all'interno del terminal vengono svolte dalla nuova CLP. Vecon usa solo la nuova CLP per lavorare qua.
Sono Roberto Semenzato, sono il direttore generale di Terminal Intermodale Venezia. I rapporti pro della compagnia sono la flessibilità appunto nell'avere del personale altamente qualificato che ci permette di rendere dei servizi più che soddisfacenti per i nostri clienti che sono le compagnie di navigazione e non ultimo di poter avere un rapporto molto diretto con il management della compagnia che ci consente appunto di ottimizzare le risorse e i costi anche del terminal. Cooperativa secondo me è una parola molto più complessa di quello che è percepita dalle persone. Purtroppo sia la crisi ha portato sì un egoismo sul lavoro e tra lavoratori. Dunque io devo essere sincero, se non c'è veramente una regia di chi gestisce bene, cooperativa è anche un punto di, non tanto di confronto ma di scontro. La cooperativa oggi è molto importante a far capire che si fa parte di un processo di un'azienda, è un processo evolutivo. Se guardiamo i giovani, i ragazzi, sono poi spaesati dal sistema di quello che è la politica, di quello che è lo Stato, di quello che è anche all'interno della città, di qualsiasi cosa. Perché l'esempio è sempre dal grande. Una cooperativa è un piccolo Stato che ha il suo primo ministro, i suoi ministri. E probabilmente spero che lo Stato dovrebbe guardare in più dalle piccole imprese, che servono i piccoli Stati per dare un riferimento, essere riferimento per i giovani, secondo me. E questo è tutto.